Perchè hai detto che mi conosci già? Ti conosco un po' Eh, attenta Adriana Che schifo Gli antichi romani le davano impasto alle murene le ragazze come te Io uno che fa degli scherzi così lo ammazzerei Guarda la gratitudine umana Tanta fatica per procurare la cena e vengo ricompensato con minacce di morte Eh, ma si capisce, tra il serpente e la donna c'è sempre stata la guerra A proposito della famosa mela, cioè del peccato originale E da allora non è mica più finita, sai E tutti a gridare, dove c'è donna c'è peccato Allora, via la donna Via il sesso Bisogna essere casti Puri, impotenti E naturalmente ecco ti complessi Maniaci sessuali, malati di ogni genere E le donne frigide e immacolate Ma pensare che invece l'era una cosa così, così semplice Così, così giusta, no? Altro che il bene e il male Uno solo è il rapporto Ricordatelo, ragazzo mio E il naturale rapporto tra il maschio e la femmina Ma tu scusami, ce l'hai con le donne? No Le trovo molto belle Grazie a tutti